Cari amiche e cari amici, buongiorno. Questa settimana Botanica in pillole si sposta nei seminativi e nei campi incolti, dove è possibile osservare immagini alquanto pittoresche. Oggi soffermiamo la nostra attenzione su due specie, l'aglio maggiore e il gladiolo dei campi. L'aglio maggiore, Allium nigrum, chiamato in alcune località di Sicilia con il termine locale di cipugiuzza, è una specie erbacea a distribuzione mediterranea, presente in quasi tutte le regioni italiane dal livello del mare fino a circa 1000 metri di quota. Il nome generico Allium, già in uso presso i romani, deriva dal celtico al, che significa caldo o bruciante per il caratteristico sapore. Il nome specifico nigrum, invece, fa riferimento al colore dell'ovario al centro del fiore. Si tratta di una specie con un bulbo ovato subsferico, dalla fioritura molto vistosa, che si fa notare nell'ambito dei vigneti, dei frassinetti, degli altri coltivi, ma soprattutto dei seminativi e dei campi incolti. In questo periodo, infatti, tra le lunghe foglie basali lanceolate, si erge prepotentemente uno scafo fiorale alto circa 1 metro che porta alla sommità tantissimi fiori con tepali rosei riuniti in dense infiorescenze emisferiche. Spesso, come nelle immagini che vedete, l'aglio maggiore è associato al gladiolo bizantino o gladiolo dei campi, scientificamente noto come Gladiolus bizantinus. Si tratta anche questa di una pianta bulbosa, appartenente alla famiglia delle Eridacee, alte da 30 cm a circa 1 metro, diffuso soprattutto nelle regioni centro-meridionale e insulare dell'Italia, fino a circa 600 metri di quota. Il nome Gladiolus deriva da Gladius, l'antica spada romana, per via delle foglie che hanno una forma tipica di una spada o di uno spadino, mentre l'epiteto specifico Byzantinus fa chiaramente riferimento alla città di Bisanzio. Ecco, il nome siciliano di questa specie è Spaturidra o Cutigiuzzu di Seminato. È chiaro anche in questo caso l'allusione alla forma delle foglie di una piccola spada. Anche questa specie di gladiolo fiorisce tra aprile e maggio, tappezzando i seminativi e i campi incolti di macchie spettacolari di un rosa intenso, con i suoi fiori grossolanamente a forma di una farfalla. In alcune zone della Sicilia, come nel territorio di Collesano in provincia di Palermo, la contemporanea fioritura dell'aglio maggiore e del gladiolo bizantino determina in questo periodo effetti scenici altamente spettacolari. Si tratta di fioriture veramente straordinarie, molto più comuni in passato, ma oggi sempre più rare, per via dell'utilizzo dei diserbanti, ma soprattutto per le lavorazioni più profonde che estirpano i bulbi. Il gladiolo nel linguaggio dei fiori simboleggia la sfida amorosa, la lotta per la conquista dell'amata. Al riguardo, Salvatore Salomono Marino nel 1867, in una raccolta di canti popolari siciliani, a proposito della spatuliggia, sottolinea che è uno dei fiori più belli delle nostre campagne e dice: «Chiudi suciuri, mi parete beggia, biato dupicciottu che vi piglia». Buona giornata e appuntamento al prossimo martedì.